il cuore quando d'un ultimo battito avrà fatto cadere il muro d'ombra per condurmi madre sino al Signore come una volta mi darai la mano in ginocchio decisa sarai una statua davanti all'Eterno come già ti vedeva quando eri ancora in vita alzerai tremante le vecchie braccia come quando spirasti dicendo mio Dio, eccomi e solo quando m'avrà perdonato ti verrà desiderio di guardarmi ricorderai d'avermi atteso tanto e avrai negli occhi un rapido sospiro grazie per la visione grazie per la visione grazie per la visione Grazie a tutti.